L'amministrazione comunale di Real Monte vi invita a trascorrere dal 6 luglio al 7 settembre 2017 serate di buona musica e spettacoli con la 39esima edizione Real Monte Costa Bianca e Scala dei Turchi Fest. 13 luglio Piazza Umberto, serata musicale Napoli d'intorni. 20 luglio Piazza Umberto, serata musicale con il Gitantrio, Scala dei Turchi, Festival Jazz, Teatro Costa Bianca. 21 luglio Nicola Gianmarinaro, Dixie Band. 22 luglio Carmelo Salemi and Friend. 23 luglio Mario Venuti e Urban Fabula. 26 luglio Teatro Costa Bianca, commedia Li Fimmini Nostri di Mimmo Galletto. 27 luglio Piazza Umberto, serata musicale I Reverbero, Tributo a Liga 2. 28 luglio Montagna del Faro, Capo Rossello, Un mare di libri, Autori a confronto. 29 luglio Piazza Umberto, serata musicale Milonga sotto le stelle. Real Monte, la città della Scala dei Turchi, vi aspetta per trascorrere piacevoli serate di sano divertimento.